Ciao a tutti, io sono Nelirfa e oggi andiamo a parlare delle uscite del mese di febbraio. Prima di iniziare vi invito tutti a mettere un bel mi piace a questo video, a condividerlo e naturalmente se ancora non l'avete fatto ad iscrivervi al canale. Iniziamo con la data del 1 febbraio con Life is Strange Remastered Collection. Uscirà per PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series XS, Xbox One, PC. Per quanto riguarda la versione per Nintendo invece è stata rimandata. Life is Strange è un'esperienza interattiva completa e che tocca molte corde, alcune sensibili e attuali come depressione e bullismo. Inoltre viene fatto uso della meccanica dei viaggi nel tempo per permettere alla protagonista di rivivere nel passato e grazie alle sue conoscenze del futuro provare a cambiare gli eventi. Il secondo titolo è The Waylander, uscirà soltanto per PC nella data del 2 di febbraio. The Waylanders è un GDR party based ispirato ad amati classici come Dragon Age Origins, Neverwinter Night 2 e Baldur's Gate. Potrete così viaggiare nel tempo tra due epoche distinte, quella celtica e quella medievale. Ci sono 6 classi di base fino a 30 classi avanzate, con 5 razze giocabili basate sulla mitologia celtica. Ogni classe avrà diverse formazioni da costruire e ogni formazione avrà abilità e speciali da utilizzare. Attesissimo titolo è Dying Light 2 Stay Human, che uscirà il 4 di febbraio per PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series XS, Xbox One, Switch e PC, praticamente tutte le piattaforme. Si tratta di un gioco di azione e sopravvivenza che potremo andarlo a giocare in modalità solo, multiplayer o coop. Dying Light 2 è il sequel di Dying Light, un gioco d'azione zombie open world. 15 anni dopo che l'umanità ha perso la sua battaglia contro un virus, il mondo è sprofondato in una moderna epoca oscura. Tu sei Aiden Caldwell, un sopravvissuto infetto. La tua eccezionale agilità e la tua brutale abilità di combattimento ti rendono un potente alleato e un bene prezioso in questo mondo pericoloso. Dunque ragazzi, questa è la trama di Dying Light 2 che appunto, come vi ricordo, uscirà il 4 di febbraio. E ora passiamo alla data dell'8 febbraio che uscirà Sifu, un gioco per PlayStation 5, PlayStation 4 e PC. Dunque questa volta il giocatore sarà un giovane studente di Kung Fu che ha dedicato la sua anima alla sua ricerca di vendetta. Lo possiamo giocare in single player, si tratta di un'azione, avventura, combattimento che appunto uscirà l'8 febbraio 2022. Dunque ora parliamo di Crossfire X, è un imminente videogioco sparatutto in prima persona che verrà rilasciato esclusivamente per Xbox One e Xbox Series XS per la data del 10 febbraio 2022. È la terza puntata della serie Crossfire. Uscita molto attesa è Lost Ark che uscirà l'11 febbraio solamente per la piattaforma PC. Si tratta di un'avventura epica in cui si cerca l'anonima reliquia in un mondo fantastico. Il gioco è un MMORPG free to play che prende l'insolita forma di un ARPG, simile a Diablo 3. Il gioco offre una grande varietà di classi tra cui scegliere mentre si esplora il mondo di Archesia e si combatte contro orde di nemici, mostri giganti e forze oscure. Ora passiamo alla data del 18 febbraio. Uscirà Horizon Forbidden West. Uscirà soltanto per la PlayStation 5 e PlayStation 4. Dunque, questo gioco è un action GDR sequel dell'acclamato Horizon Zero Dawn. Nel XXI secolo, alcune tribù di umani lottano per sopravvivere in un mondo dominato dalle macchine. In Horizon Forbidden West continuerete a giocare i panni di Aloy, una cacciatrice della tribù dei Nora che è stata anche la protagonista del gioco precedente. Dopo gli eventi di Horizon Zero Dawn, una nuova minaccia è apparsa nelle terre della vostra tribù, sotto forma di una misteriosa peste rossa che uccide tutto ciò che infetta. Sarete mandati ad ovest per indagare sull'origine di questa pericolosa minaccia e cercare di trovare un modo per fermarla.
Una mappa molto più grande di quella del gioco precedente e una grafica ancora superiore, Horizon Forbidden West è un'avventura epica in cui scoprirete i segreti di una terra post-apocalittica ma bellissima. Nuovo DLC per quanto riguarda Destiny 2, si chiama The Witch Queen. Aggiunge delle novità per quanto riguarda questo ormai vecchio gioco, tra cui una nuova campagna, nuove opzioni di creazione, nuove destinazioni e infine ci sarà da risolvere un importante mistero. Questo DLC uscirà per PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series XS, Xbox One, Stadia e PC. La data ricordo che è il 22 febbraio. Martha is Dead uscirà per PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series XS, Xbox One e PC nella data del 24 di febbraio. Come già ci anticipa il titolo, si tratta di un oscuro thriller psicologico in prima persona, ambientato nell'Italia del 1944, che confonde i confini tra realtà, superstizione e la tragedia della guerra. Si tratta quindi di un gioco d'avventura horror che potremo giocare a partire dal 24 febbraio 2022 in single player. Dunque, ultimo titolo che vi voglio parlare per quanto riguarda il mese di febbraio è Elden Ring, che uscirà per PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series XS, Xbox One e PC nella data del 25 febbraio. La collaborazione tra eccezionali menti creative hanno prodotto un'avventura di gioco di ruolo unica come nessun'altra. Elden Ring vi porterà in un mondo fantastico, un vasto regno ora corrotto dalla presenza della primogenie della regina Marika l'Eterna. Nonostante le somiglianze, Elden Ring non è un Dark Souls, ma potrebbe essere considerato la sua evoluzione. Vi lascio al trailer di questo ultimo gioco. Svegliato. Di solito i cavalieri impiegano anni ad apprendere quello che tu hai scoperto di stitto. Ma la morte non è cosa da festeggiare. Temi tu la morte? Io dico sempre, meglio chiedere il perdono che il permesso. Certi incantesimi ti indeboliscono. Altri invece ti lasciano privo di sensi. E altri ancora, se li usi senza essere pronto, ti uccidono. Dunque ragazzi, questi sono i principali titoli che usciranno per quanto riguarda il mese di febbraio. Fatemi sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate, quali vorrete andare a giocare o quali vi interessa più vedere qualche magari gameplay. Intanto, se ancora non l'avete fatto, vi invito come sempre a iscrivervi al canale. Ciao a tutti e alla prossima!